novena allo spirito santo ottavo giorno vieni santo spirito e manda a noi dal cielo un raggio della tua luce vieni padre dei poveri vieni datore dei doni vieni luce dei cuori consolatore perfetto ospite dolce dell'anima dolcissimo sollievo nella fatica riposo nella calura riparo nel pianto conforto o luce beatissima invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli senza la tua forza nulla nell'uomo nulla senza colpa lava ciò che è sordido bagna ciò che è arido sana ciò che è sanguina piega ciò che è rigido scalda ciò che è gelido raddrizza ciò che è sviato dona ai tuoi fedeli che solo in te confidano i tuoi santi doni dona virtù e premio dona morte santa dona gioia eterna amen spirito purificatore purificami da ogni macchia santificami e dammi le virtù di gesù le stesse sue intenzioni e disposizioni interiori si in me lo stesso spirito di gesù spira l'anima mia verso gesù lo stesso amore che il padre spira suo figlio divino e dammi la stessa attrazione che il padre sente verso il suo diletto e carissimo figlio gesù adesso recitiamo tre gloria al padre gloria al padre e al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli amen gloria al padre e al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli dei secoli vieni santo spirito santo e rinnova la faccia della terra vieni spirito santo vieni in ognuno di noi